FRACTURA FRACTURA Squadra, bravo! Scintilla innescherà la frattura e i tuoi nemici bruceranno! Scintilla si sta caricando! Scintilla in campo! Prendetela! Prima posizione! Corridore attivo! Avanzate! Il tuo corridore sta avanzando! La tua squadra ha innescato la frattura! Scintilla in carica! Scintilla in carica! Due per uno! Il nemico ha la scintilla! Il corridore nemico sta avanzando! Corridore nemico a terra! Corridore nemico a terra! Musizioni pesanti in vista! Scintilla in campo! Scintilla in campo! Prendetela! Scintilla in campo! Ecco le munizioni pesanti! Difendete il vostro corridore! Corridore abbattuto! Scintilla in campo! Scintilla in carica! Scintilla in campo! Scintilla disponibile! Scintilla in camp! Scintilla in campo! Fermate il corridore nemico! Corridore nemico! Ol' corridore nemico abbattuto! Scintilla in campo! Entrape! Corridore científico! Scintilla in campo! La scintilla si sta caricando La scintilla è in campo Il nemico ha la scintilla Abbattilo Il valore è come una spada E tu la brandisci con grande maestria Scintilla in carica Scintilla disponibile Il nemico ha la scintilla Corridore nemico in arrivo Corridore nemico neutralizzato Punizioni pesanti in arrivo La scintilla si sta caricando Punizioni pesanti disponibili La scintilla è in campo Corridore nemico attivo Abbattilo Corridore nemico si sta avvicinando Alla frattura Corridore nemico abbattuto Continua così Scintilla in carica Cinque minuti rimasti Scintilla in campo Prendetela Fermate il corridore nemico Doppia uccisione Tre avversari abbattuti Corridore nemico A terra La scintilla si sta caricando Scintilla disponibile Corridore nemico Corridore nemico attivo Avanzate Il tuo corridore sta avanzando Corridore a terra Corridore a terra Scintilla in carica Scintilla in carica Scintilla in carica Il nemico ha la scintilla! Abbattilo! Corridore nemico in avvicinamento! Condizioni pesanti in vista! Corridore nemico abbattuto! Ecco le munizioni pesanti! La scintilla si sta caricando! Scintilla in campo! Prendetela! Corridore nemico attivo! Abbattilo! Corridore nemico sta avanzando! Corridore nemico neutralizzato! Scintilla in carica! Scintilla disponibile! Il nemico ha la scintilla! Corridore nemico in arrivo! Corridore nemico abbattuto! Scintilla si sta caricando! Un minuto! La scintilla è in campo! Fermate il corridore nemico! Corridore nemico in avvicinamento! Corridore nemico a terra! Corridore nemico a terra! Restano 30 secondi! Scintilla in campo, prendetela Il nemico ha la scintilla, abbattilo Supplementari, fermate quel corridore Polizioni pesanti in arrivo Il corridore nemico sta avanzando Polizioni pesanti disponibili Un corridore nemico abbattuto Polizioni pesanti in arrivo